Questa è la nuova edizione delle vecchie filastrocche storie con aggiunte di qualcosa, Stratoclasta. Questa è la copertina, ovviamente ancora da colorare. Sì, si è fatta questa scelta della coloritura, poi ancora immagine a Stratoclasta, illustrocche, invece che illustrastrocche, illustrocche. Poi due pagine, attenzione, sono un po'. Eccole. Qui bisogna ben aprirlo, se no si vede niente. Pagine questi insetti speculari. Aiuole, come la parola che contiene tutte le vocali, perché l'idea è quella di fare un libro anche per le prime attività di scrittura e lettura. C'è il solito Van Gogh con l'ala orecchio, sono video soprattutto di documentazione e poi andiamo alla parte in cui ho inserito le nuove filastrocche. Le nuove storielle. Questa è quella di Albera di Natala e il topo Tarpa Talpone. Ecco Albera di Natala, il topo Tarpa Talpone. Albera di Natala non sapeva cosa fare. Il topo Talpa Talpone non sapeva cosa fare. Vediamo qui sul tavolo mentre guardano fuori. Il topo Tarpa Talpone decise di fare il bagno nella vasca dei pesci rossi. Ecco la vasca dei pesci rossi. Albera dietro, la luna. Albera ed il topo ed il TTT finirono nell'acqua e ci restarono fino a Capodanno. In questa vasca ho disegnato anche i segni zodiacali intorno alla vasca in cui Albera e il topo Talpa fanno il bagno. Usciti dall'acqua si accorsero con stupore di essersi mischiati, ma non era poi un gran danno e si vedono Albera e il topo che hanno commisto elementi loro, una sorta di melting pot vermischung. Si avvicinava il carnevale, poi la Pasqua, Santa Pasqua, Ferragosto in estate, via un altro Natale e così ancora per fini e nuovi inizi d'anno. Per molti anni ancora, finché non fosse giunta la loro ora. Qui vediamo un uovo di Pasqua, Albera sempre, il TTT qui, con un gatto sopra, un ombrello così di festività dell'anno, quindi una storia sul trascorrere del tempo attraverso le festività. Rifar per queste rosse valigie cose di scuola. Chi ha voglia di disegnare con degli errori voluti, perché sapete, io ritengo non siano così fondamentali, che la presenza degli errori nei testi non sia fondamentale finché il testo è comprensibile. Una ragna cogli mele e la lepre dei trifogli si trovarono su dei fogli. La lepruccia aveva trifogli. La ragnaccia aveva le mele, ma le mele e quel trifoglio erano solo, puoi vederli, dei disegni sopra un foglio.
Va bene. Questa filastrocca. C'era una zebra che suonava il pianoforte ed un genio sbarraporte l'ascoltava sempre attento. Una sera li han cercati, ma nessuno li ha trovati. Se ne stavano sul tetto a dormire dentro un letto. Poi qualcuno li ha avvistati quando ormai si erano svegliati. Li han chiamati molto forte, ma quel genio sbarraporte e la zebra al pianoforte, così presi dal suonare, non sono stati ad ascoltare. C'era una volta un baccalà. Io l'ho visto navigare dentro tante cose amare, amarene e sassolini. Una sera una sirena l'ha venduto a un pescatore e l'ho visto diventare pasta asciutta terra e mare, dello strano baccalà resta solo la memoria, il profumo della storia e una lisca desolata mescolata all'insalata. Un cavallo a scuola. Racconta tu questa storia. Io ho un comò, tu hai tanti guai. Egli ha un sofà, noi abbiamo un grosso amo, voi avete molta sete, loro hanno un tremendo capodanno. Loro hanno un tremendo capodanno con o senza H. Rosa, rosa, rosa rossa, una rossa è un fiore con due S, no, è lo stesso fiore chiamato con un nome che ha una S in più, non cambia niente, è lo stesso fiore, cambia solo un po' il suo nome, ma alla farfalla non interessa, non interessa alla farfalla. Violetta, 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 violetta. Ranarina vede un fiore, un bel fiore profumato, Ape Pepa vola e vola, vede il fiore, si innamora. Ranarina dice è mio, Ape Pepa dice è mio, ma il bel fiore, lo confesso, è soltanto di se stesso. Un leone al supermercato racconta tu questa storia. Una rapa vedo dove para una rara tuba. Tuba, uovo, aiola, baca, da, fa, gala, mana, para, sa, tazza. Sirena, luna, sirana. Una rapa vedo dove para una rara tuba e su una coda si ode e muta. Vento, nube, tuba, rapa, buco, nero, uovo, aiuola. Una voce giapponese di una volpe lunga un mese si aggirava per i mari, sopra i monti l'hanno vista, sotto un albero chinese, per salite, per discese. Nel mio cuore era la tana di una volpe tanto strana,
Ma io poi la spaventai e da me se ne scappò. Per i monti l'hanno vista, per i mari. Si è sposata a un pechinese, dice qualche voce vaga. Ha un bambino ormai da un mese. Nel mio cuore ormai una tana. Piango come una fontana, quella volpe del pensiero elusiva, quanto vana. Un koala australiano se ne stava sopra un ramo e contava le formiche che divennero sue amiche, ma di lui si innamorò una scatola sorpresa. L'amicizia si sospese e le povere formiche, sai, ne fecero le spese. Una lepre assai golosa, che mangiava miele aiosa, un bel giorno s'ammalò. Passa un anno, passan due, quella lepre era sfinita, e così finì la vita a pensare al suo passato, nel ricordo zuccherino. Animale ormai spossato, di quel tempo melassato. Fior di vento è disperata, è soltanto un'insalata. Mai più colta, mai più lessa, vuole essere se stessa? Principessa d'un gran fiore s'è munita, ora sì che è saporita, scappa al cuoco e al contadino, rifugiata nel giardino, freme, gira, salta e balla. Sembra quasi una farfalla, ma condita senza fine. Ecco, arriva una bambina che la mette dentro un piatto. Ecco dunque il gioco è fatto, è finita la giornata, è tornata un'insalata. Uno spirito sottile abitava in un barile ed un re piuttosto ostile. Ratto a sé lo convocò. Disse il re: facciamo la guerra. Ma lo spirito distratto, silenzioso, quatto quatto, se ne corse insieme a un cane per città e per giardini a giocare coi bambini. Stufi d'essere cacciati, gli animali sono andati a infilarsi in un museo. Stanno zitti, rigiditi, ecco dove sono finiti. Dentro scatole di vetro, stanno dietro protezioni e non hanno più emozioni. Ma quel cervo polveroso sembra proprio che mi dica: scappa, qui tutto è noioso. Una talpa giapponese andò in giro a fare spese, vide un fungo e lo inghiottì, fu così che alfin morì. Poi parte l'alfabetiere che ripropone le immagini disegnate sulla scala di Collodi. Qui magari ho capito. Non riesco a sfogliare. Sfoglia, sfoglia. Sfoglia velo. Un'ala di cicala va sull'amaca. Cicala di Pinocchio, albero, amaca, luna, banana, una luna lumaca. Una banana pinocchia luna, odi il canto di una rana alla luna, alla lumaca, all'amaca, casa sul dorso, chiocciola, casa sul dosso. Una lumaca.